Bello raga sono Leo Fiori Abbiamo chitato bene la moto con la piatta per fare il bordello Per fare i figli a scuola Siamo in carichi Ultimo giorno di scuola Per chi non lo sapesse io ho finito scuola l'anno scorso Adesso faccio l'università quindi sono uno studioso livello pro Non è vero però Cioè l'università la faccio ma Vabbè, dettagli Quindi torniamo nella mia vecchia scuola E andiamo a fare proprio tanto di quel bordello Che tutti devono sapere a fine giornata Che cazzo è Leo Fiori E quanto bordello fa sto capo Ci becchiamo davanti a scuola Overbordello Oh ma guarda la piatta Ma tira due slimitate su Che clax F*** devi fonderla Bello Dove è la mancata? Dove è? Eh? Hai visto? Dove andiamo? Eh? Dove andiamo? Noo Sì ci sono Sì ci sono Sì così Sì così Sì ci sono Oh mio Dio Oh dio Oh Oh devi tirare uno di quei limitatori Eh Eh? il cazzo è il raduno di da un po' il cazzo è un po' il cazzo è un po' io direi che abbiamo fatto abbastanza bordello che dite poi non so cosa si vedrà dai video ma comunque tu cosa dici Giovanni cane ma che bella con la piatta ti giuro è proprio ce credo mingga te vedi una riflessata così bella raga ciao ciao ciao